La pace del Signore sia con tutti noi, fratelli e sorelle, Dio piacendo anche oggi vogliamo Godare al Signore con tutti i cuori. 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 Godare al Signore. Godare al Signore con tutti i cuori. Godare al Signore con tutti i cuori. Grazie a tutti. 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 Vi saluto e vi abbraccio, come faccio sempre, con un'estate di mano, doppia e bacio. A Dio sia la gloria e la gloria in Cristo, Amen.